Ognuno al mondo vede a modo sulle cose, quelle che per me sospine, per te su rose, rosare in un brazo e come molinari o ti fa di guadari, insomma, unica. E' un consiglio, poi fate come volete, ma ricordate, solo chi beve molinari, guatapane, infinistale infale o dentro di sé, scopre che non tutta una storia di verità d'un pane di altanite a facciare, ma era chiaro, come sempre, come molinari. Molinari, chiara, vera, extra buona.